Buongiorno, benvenuti alla TG Sicilia. Le principali notizie. Un giovane somalo arrestato in Germania con accuse gravissime: aver sequestrato e torturato migranti e il delitto di un bimbo accoltellato alla gola. Il piccolo si era ribellato a un tentativo di violenza sessuale. Le indagini coordinate dalla magistratura di Palermo. Movida violenta a Santa Flavia, vicino a Palermo. Un 28enne circondato e picchiato da un gruppo di giovani. Per difendersi ha estratto una pistola a salve e ha esploso numerosi colpi in aria. I residenti, mai una cosa del genere. Allarme a Canicattì, l'Agrigentino. Il sindaco minacciato di morte mentre cercava di riportare ordine al pronto soccorso. Convocato il Comitato per la Sicurezza, rafforzati i controlli. Rivendico la legittimità del mio operato, così davanti ai vertici di Fratelli d'Italia oggi a Roma il presidente dell'Assemblea regionale Galvagno. Per lui concluse le indagini della Procura di Palermo che lo indaga per corruzione e peculato. Un dossier della Coldiretti documenta lo stato sconfortante in cui versano impianti e reti idriche siciliane, come vedete. Una fotografia impietosa per una regione alle prese con gravi carenze d'acqua. È arrivato questa mattina a Messina, partito da Torino, il Sicilia Express, il treno che riporta i siciliani a casa per le vacanze. Musica e cibo in chiave regionale, così il viaggio è durato meno. Concerti dal Pacco di Acireale, l'appello per la pace di Noa, cantante israeliana, in una serata di musica e impegno civile. Calcio e Palermo centra l'ennesima vittoria in amichevole contro i francesi dell'Annecy. Barati i calendari di B, i rosanero giocheranno la prima in casa con la Reggiana. In C il Catania pareggia 0-0 con l'Ascoli e si concentra sul mercato. Ben trovati. Dunque, un giovane somalo è stato arrestato in Germania su mandato di cattura della Procura di Palermo con accuse gravissime: aver sequestrato e torturato migranti e aver ucciso un bimbo accoltellandolo alla gola. Tonino De Mana. È stato arrestato in Germania un 29enne somalo accusato di aver sequestrato e torturato migranti e di aver ucciso un bambino, suo connazionale, accoltellandolo alla gola perché si sarebbe ribellato al tentativo di violenza sessuale che l'uomo intendeva filmare per indurre i familiari a versare denaro per la sua liberazione. Nei suoi confronti la polizia italiana, unitamente ai colleghi tedeschi, ha eseguito un mandato d'arresto europeo. L'extracomunitario è accusato di associazione per delinquere a carattere transnazionale, omicidio, tortura, sequestro di persona, unitamente ad altri soggetti non ancora identificati. Le investigazioni, avviate nel giugno del 2023 e coordinate dalla DDA di Palermo, sono scaturite dalla denuncia di un cittadino somalo giunto a Lampedusa il 9 giugno 2023 che ha accusato l'indagato come il carceriere e il torturatore in una località libica di Bani Walid. Ad inchiodare il 29enne somalo sono state le testimonianze di alcuni migranti, la localizzazione dell'indagato avvenuta attraverso l'analisi di indirizzi IP alle connessioni di un profilo Facebook, il transito sul territorio italiano e il successivo spostamento in Germania. C'è anche un 17enne residente in provincia di Messina tra i 22 adolescenti individuati dalla polizia perché divulgavano sul web contenuti estremisti inneggianti al suprematismo, all'antagonismo e al jihadismo. Nel corso delle perquisizioni in tutta Italia sono stati trovati cellulari con immagini di guerriglieri e di armi, come vedete. Per gli investigatori la condivisione di questi contenuti rappresenta un primo passo verso la radicalizzazione e dunque verso la pericolosità sociale. Torniamo in Sicilia, a Sant'Elia, nel Palermitano, scoppia una rissa e un giovane spara con una pistola a salve. Panico tra i presenti, abbiamo avuto tantissima paura, dice una residente, mai successa una cosa del genere prima. Marco Gullà.
Il panico, la gente che scappa, i colpi di pistola a salve, il fuggi generale. Siamo a Sant'Elia, frazione di Santa Flavia, nel Palermitano, un nuovo episodio di violenza che per dinamica riconduce anche a quello che è successo a Monreale 3 mesi fa. Per fortuna le conseguenze non sono le stesse. Un ragazzo ha riportato lesioni sparse su tutto il corpo, per lui una prognosi di 30 giorni. Sembrava una tranquilla serata estiva in questa strada, popolata da ragazzi e turisti. Forse però per un bicchiere di troppo o una parola fuori posto è esplosa la violenza. Scoppia una rissa in cui sono rimasti coinvolti diversi ragazzi, uno dei quali, un 28enne, avrebbe impugnato una pistola a salve e sparato almeno 2 volte. Il panico, come vediamo in questo video, girato da uno dei presenti. Almeno 2 le abbiamo sentiti perché poi ognuno di noi siamo scappati dentro casa e può capire la confusione che c'era qui. Avete avuto paura? Diciamo che abbastanza, perché avevamo la prima intenzione cercare tutti i bambini che qui di solito sono liberi di giocare, perché essendo zona pedonale non passano macchine, non passano motori, quindi comunque i bambini erano fuori che giocavano, chi con la palla, chi con la bici, chi magari si siede in spiaggia. E quindi la prima cosa è stato di recuperare tutti i bambini che avevamo in giro, e tutti abbiamo preso anche bambini di altre persone per darci una mano tra di noi. I carabinieri hanno già individuato il protagonista del nuovo episodio di Mala Movida. È un giovane di 28 anni che al momento è stato deferito per rissa. Ha detto di aver sparato per difendersi dall'aggressione. Da chiarire ancora il momento e da individuare gli altri protagonisti della rissa. I carabinieri di Palermo hanno confiscato complessivamente 2 milioni di euro a 3 pregiudicati per mafia e spaccio di droga, che sono vicini ai mandamenti di Portanuova e Bagheria. Il sindaco di Canicattì, nel Agrigentino, minacciato di morte mentre cercava di riportare ordine al pronto soccorso. Convocato il Comitato per la Sicurezza, rafforzati i controlli. Davide Sardo. Aggressione verbale con minacce di morte contro il sindaco di Canicattì, Vincenzo Corbo. Il primo cittadino era intervenuto per sedare una rissa nel pronto soccorso dell'ospedale della città. Violenta la reazione di un uomo di 28 anni che si è messo a urlare: se non te ne va ti taglio la gola. Dopo l'ennesimo gesto di violenza, il prefetto Salvatore Caccamo ha convocato il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica. Presenti i vertici di polizia, carabinieri e guardia di finanza. Continuo sulla mia strada, anche perché dico non sono solo, io ho dalla mia parte non solo i cittadini ma tutta l'istituzione, per cui ringrazio tutto quello che realmente oggi è stato fatto, continuerà a fare, per cui ho chiesto effettivamente, come tu dicevi, più controlli nel nostro territorio, ma ci saranno anche dei controlli nel più breve tempo possibile, anche perché Canicattì è abbastanza attenzionata da parte di chi in questo momento a livello provinciale ha l'ordine e la sicurezza pubblica. Dalla riunione è arrivata una risposta concreta: più vigilanza e più prevenzione. In un clima che resta teso arriva un segnale chiaro: lo Stato c'è e continuerà a esserci al fianco di chi amministra in una realtà non facile. Imprenditrice di Termini Imerese vittima di usura. 8 gli indagati, parenti compresi. L'indagine dei carabinieri nel Palermitano. I tassi superavano il 1000% annui. Orazio Longo. Parenti e guardati, mutuando un vecchio adagio, un'imprenditrice di Termini Imerese in provincia di Palermo è stata vittima di usurai, tra loro anche alcuni insospettabili familiari, uno zio e un cugino. Le indagini si sono sviluppate tra il settembre 2022 e l'agosto 2024 e hanno permesso di individuare una fitta rete di soggetti, appunto insospettabili, almeno dalla vittima, che concedevano prestiti a tassi usurari compresi tra il 60 e il 1029% all'anno. La donna doveva fare fronte a debiti pregressi ed è entrata in un circolo vizioso che non le ha lasciato scampo. 2 degli 8 indagati sono fratelli napoletani e uno di loro è già detenuto per altri reati. Proprio quest'ultimo, mentre si trovava in carcere, ha minacciato telefonicamente la vittima per indurla a saldare il proprio debito con un tasso usurario del 73% annuo. L'altro fratello libero ha minacciato l'imprenditrice di impossessarsi di 2 sue auto. Nelle indagini sono coinvolti anche uno zio e un cugino della vittima,
ma questi, approfittando dello stato di necessità in cui versava la loro congiunta, le hanno elargito un prestito di 10.000 euro, facendole credere che il denaro provenisse da pericolosi usurai del Messinese, che volevano restituita la somma con tassi di interessi pari al 60% anno, ma in realtà gli usurai erano proprio i suoi parenti. Dopo l'interrogatorio davanti al GIP sono state emesse 8 misure cautelari con obbligo di presentazione alla polizia giudiziaria con accuse a vario titolo di usura e tentata estorsione. Un uomo si era organizzato per affittare sedie sdraio e ombrelloni in un tratto della spiaggia libera di San Vitolo Capo. Peccato che la sua società non aveva l'autorizzazione a svolgere l'attività commerciale e quindi il titolare è stato multato per oltre 5.000 euro. Le sue 100 sdraio e i suoi 100 ombrelloni abusivi sono stati sequestrati. 2 imputazioni per corruzione e una per peculato relativo all'utilizzo improprio dell'auto blu. Sono queste le accuse mosse al presidente dell'Assemblea regionale Galbagno nell'avviso di conclusione delle indagini della Procura di Palermo. Oggi intanto sia Galvagno che l'assessora regionale Amata sono davanti al Tribunale dei probiviri del partito Fratelli d'Italia a Roma. Maglio Viola. Gaetano Galvagno ed Elvira Amata a processo, ma non davanti al Tribunale di Palermo. È il giorno della convocazione ai probiviri di Fratelli d'Italia a Roma per i 2 esponenti del partito della Meloni. Una giornata convulsa e complessa. Elvira Amata risponderà alle domande dei colleghi del Tribunale di partito, mentre per Galvagno potrebbe configurarsi una relazione parziale e un aggiornamento dell'audizione. Questo perché se Amata è in possesso dell'avviso di chiusura delle indagini già da 2 settimane, per Galvagno la notifica invece è scattata soltanto ieri, dunque non ha ancora tutte le risposte. Nella sostanza però la procura si prepara a chiedere il rinvio a giudizio per 2 episodi di corruzione e 1 di peculato, mentre sono scomparse le utilità personali, ovvero i biglietti omaggio e il vestito in regalo di cui i giornali parlano da tempo. La corruzione riguarda contributi al di sopra di 200.000 euro, a fronte dei quali sarebbero state elargite consulenze e incarichi per i collaboratori del presidente, dalla De Capitani a tutta la pletora degli altri indagati, 6 in tutto, oltre il presidente 2 sono imprenditori. Il peculato riguarda invece 50 episodi di uso improprio dell'auto blu, gestita come un personale servizio taxi per i suoi. Si va dal ritiro del sushi, da asporto ai passaggi alle amiche, fino al trasporto degli animali. Per gli inquirenti le funzioni venivano sottomesse a interessi di natura privata. Per la difesa invece si tratta solo di cattiva interpretazione di un regolamento poco chiaro, tanto che il presidente all'auto blu ha già rinunciato, chiedendo al segretario generale di riscrivere un nuovo regolamento che sia comprensibile anche ai bambini. Su tutto resta, a prescindere dai reati, il malcostume e l'arroganza di alcuni collaboratori del presidente. Poco fa si è appreso che Galvagno, dopo essersi presentato davanti ai probiviri di Fratelli d'Italia a Roma, ha detto: rivendico la legittimità del mio operato. Emergenza idrica in Sicilia, un dossier della Coldiretti documenta lo stato sconfortante in cui versano impianti e reti idriche. Una fotografia impietosa per una regione, come sapete bene, alle prese con gravi carenze d'acqua. Emanuela Corsi. Alcune non sono mai state utilizzate, altre frantumate da anni, altre ancora vengono riparate e non sostituite, quindi si rompono nuovamente. È la denuncia di Coldiretti, che a Palermo ha presentato un dossier fotografico per documentare lo stato in cui versano impianti e reti idriche siciliane. Un vero e proprio reportage che mostra come le condutture che dovrebbero portare acqua nelle campagne siciliane siano obsolete, in tempi in cui l'emergenza idrica diventa sempre più grave e disperdere l'acqua diventa un vero e proprio smacco. Anche quest'anno ci troviamo alla fine di luglio con i problemi di sempre. Abbiamo l'acqua nelle nostre dighe, ma non riusciamo a farla arrivare nelle nostre aziende a causa di una rete colabrosa e fatiscente dei consorzi di bonifica. Per cui chiediamo degli interventi urgenti affinché tutti gli agricoltori riescano ad irrigare i propri campi. Coldiretti sferza anche il governo regionale. Gestire l'acqua in questo modo rappresenta uno smacco, perché negli ultimi 2 anni abbiamo perso un importantissimo potenziale a causa delle infrastrutture carenti e obsolete che vanno ad incidere sull'economia dell'isola e sulla salute dei cittadini. Gli incendi a Catania, troppi gli inneschi pericolosi in una città dove la prevenzione continua a essere facoltativa. Vediamo oggi la situazione tra Montepo e San Giorgio. Tonino De Mana.
L'emergenza incendi non è solo figlia della mano folle dell'uomo o della casualità alias autocombustione, ma è dovuta, originata ed alimentata dalla scarsa prevenzione. Mentre Catania si lecca le ferite e conta i danni per l'infernale giornata vissuta martedì, con focolai sparsi che si sono protratti fino a ieri, interi quartieri della città continuano ad essere a rischio, con la vegetazione incolta a ridosso di abitazioni, garage ed attività commerciali. Ecco le condizioni della stradale Cravone che da Montepo collega San Giorgio, Rovi ed Erbasecca sono ovunque e basta poco per innescare altri roghi. Da diverso tempo vengono fatte segnalazioni agli organi competenti ed anche a noi al numero di WhatsApp 342 74 55 005. Analoghe scene a Montepo, dove distese incolte rappresentano pericolosi inneschi. Per dovere di cronaca a volte si tratta di terreni privati e quindi lo scerbamento, specie su strada comunale, richiede farraginosi passaggi burocratici con l'ente chiamato ad intervenire per poi rivalersi sul privato. E gli incendi di sterpaglie, lo abbiamo visto, minacciano spesso gli assi viari e basta guardare queste immagini per capire il perché. Erba alta e secca separa le abitazioni di Montepo con il raccordo della tangenziale che conduce all'ospedale Garibaldi Nuovo. In questo caso basta una cicca di sigaretta, magari lanciata da un auto in transito, per scatenare l'inferno. A Messina ieri la prima corsa del Night Bus, un autobus notturno. È un'iniziativa dell'azienda trasporti dedicata ai giovani che così possono andare in sicurezza nelle zone della movida lasciando a casa auto e scooter. Francesco Triolo. Quasi una discoteca itinerante per animare le notti dei giovani, DJ e musica a bordo dei bus di ATM per portare i messinesi sulla riviera o nei locali notturni. È l'iniziativa che a Messina è stata avviata da ieri dall'azienda Trasporti per 6 serate nel mese di agosto, con il duplice obiettivo di decongestionare la zona della movida dalle auto e per garantire maggiore sicurezza sulle strade cittadine, visto che negli ultimi tempi sono stati diversi gli incidenti anche mortali che hanno coinvolto giovani sugli scooter e in auto, soprattutto all'uscita dai locali. Il bus con un DJ a bordo, musica, luci, funzionerà il 2, 8, 16, 22 e 30 agosto, con corse che dalle 22 alle 5 del mattino seguiranno il percorso dello shuttle, la linea più frequentata che taglia la città e che si susseguiranno una ogni 30 minuti. Beh, bellissimo, veramente. E c'è un'altra cosa bella. Questa mattina è arrivato a Messina il Sicilia Express, terza edizione. È il treno che riporta i siciliani a casa per le vacanze, che era partito ieri da Torino. Francesco Triolo ancora. DJ set, aperitivo, ci hanno dato dei bicchieri di vino, c'era musica, gente che ballava, è stato molto bello, molto bello. Musica e cibo in chiave siciliana, così il viaggio è durato meno. Non è più una novità il Sicilia Express, che è arrivato anche quest'estate dopo l'esperienza a Natale, a Pasqua, per portare in Sicilia a tutti i siciliani che hanno potuto approfittare dell'offerta con i biglietti calmierati da 29,90 € per poter tornare per le vacanze. Questa è la parte del treno che andrà a Siracusa, dall'altro lato c'è quella che sdoppiando il treno andrà a Palermo. Mi sono trovato bene, tutti accoglienti, poi tutti di siciliani, cose, quindi siamo un po' riuniti, conoscenze, infatti il ragazzo non lo conoscevamo, siamo conosciuti poi così. Stava divertente, ci siamo messi a ballare, a mangiare, musica, cose, è stata molto piacevole come esperienza. 18 io non ho mai preso questo treno prima volta, esperienza bella, soprattutto consiglio se venite con amici o altro. E insomma aiuta l'ambiente, tutte cose, il bar. Picciotti stupendo. È stato un divertimento continuo perché non abbiamo percepito proprio il tempo che passava. Vorrei anche ringraziare lo staff che comunque per qualsiasi problema c'è sempre stato. A bordo animazione e divertimento. Andata benissimo, faticoso, ma ci siamo divertiti perché abbiamo garantito questa animazione dalla partenza da Torino Portanuova fino praticamente a ieri sera tardi, quindi è stata una bella esperienza. Un po' pesante, però ci siamo divertiti, abbiamo creato una bella atmosfera all'interno del treno. Il ritorno il 23 agosto con l'iniziativa di VFS, Treni Turistici Italiani e Assessorato Regionale alla Mobilità, che ha già fatto registrare il tutto esaurito.
Picciotti, stupendo, avete sentito? Adesso una serata di musica ma anche di impegno civile. Dal palco di Acireale l'appello per la pace di Noa, che è una cantante israeliana, Lorena Dolci. Lei è Noa, artista di fama mondiale, israeliana, ebrea, da sempre ambasciatrice di pace, una delle poche voci che ha il coraggio di puntare il dito contro i responsabili del massacro in corso a Gaza. Estremisti, folli e criminali che hanno sequestrato Israele e Palestina. Si intendono Hamas e la coalizione di Netanyahu. Loro stanno abusando di noi, del loro stesso popolo. Noi, israeliani e palestinesi, meritiamo leader migliori. E poi l'appello a non dare di cibo Gaza, alla comunità internazionale a intervenire immediatamente e l'invito ai paesi arabi e ai suoi stessi connazionali a dire basta. Una serata di musica e impegno civile, quella andata in scena in Piazza Duomo ad Acireale, organizzata dalla Fondazione Vincenzo Bellini. Noa ha proposto un vasto repertorio che spazia dal jazz alla world music fino alle melodie più toccanti dei suoi successi, come Beautiful That Way, versione vocale della Vita è bella. There's still another game to play, and life is beautiful that way today. Ogni istante un trionfo di talento che ha toccato le corde più intime dell'anima. È il momento della nostra pausa, subito dopo il calcio, la vittoria inamichevole del Palermo contro i francesi dell'Annecy e poi per il Catania contro l'Ascoli che finisce 0-0. State con noi, vi aspetto. Calcio, vittoria inamichevole del Palermo contro i francesi dell'Annecy e ritiro terminato. Varati i calendari di B, la prima sarà Palermo-Reggiana. Marco Gullà. Altra vittoria inamichevole, ritiro concluso per il Palermo. I rosanero ieri hanno vinto 3-2 con i francesi dell'Annecy, formazione che milita in Ligue 2. Un test attendibile per la squadra allenata da Filippo Inzaghi, che dopo 18 giorni di preparazione si trasferirà in Sicilia in vista di altri test estivi e dei primi impegni ufficiali. Il Palermo ha giocato un buon test, dopo 4 minuti si sblocca Poyampalo, primo gol inamichevole per lui. Il raddoppio porta la firma di Segre, bravo a farsi trovare pronto di testa. Nella ripresa poi arrivano i gol dei francesi che pareggiano temporaneamente, ma è l'Eduaron a riportare avanti i rosanero nel finale di match. In campo anche gli ultimi arrivati, ovvero Palumbo e Bani. Adesso il ritorno a Palermo, il 4 agosto, la ripresa della preparazione a Torretta. Sono molto soddisfatto, oggi era un piacere vedere giocare il Palermo, a volte anche troppo sbilanciati, però questa è la mentalità che dobbiamo avere. Sono molto soddisfatto perché insomma chiudiamo un ritiro molto impegnativo, dispendioso, dove li ho fatti correre veramente allo streno senza un infortunio, e questa è la cosa che mi preoccupava di più, perché per lavorare così intensamente qualche infortunio l'aveva messo in preventivo, ma invece insomma stanno tutti bene, alla ripresa ci saranno tutti al 100% e abbiamo messo minutaggio nelle gambe di tutti. Varati i calendari, il Palermo esordirà nel weekend tra il 23 e il 24 agosto contro la Reggiana al Barbera. Anche la seconda sarà in casa, i siciliani affronteranno il Frosinone. Alla terza Sud Tirol Palermo, alla quarta Rosanero ancora in casa contro il Bari. Il Catania, dopo lo 0-0 nella prima amichevole con l'Ascoli, si concentra sul mercato per rafforzare l'organico con acquisti di qualità. Sergio Colosi. Si è conclusa senza reti l'amichevole tra Catania ed Ascoli giocata a porte chiuse a Norcia. Contro una pari grado inserita nel girone B di terza serie, i rossazzurri alla prima uscita stagionale hanno disputato una partita piacevole ed equilibrata. Esordio per Pieraccini al centro della difesa, Casasola e Donnarumma esterni, forte in attacco. Alla ripresa allenamento pomeridiano per la squadra nel ritiro di Norcia. I dirigenti proseguono l'intenso lavoro sul mercato per assicurare a Toscano rinforzi di qualità e allo stesso
stesso tempo smaltire un organico con diversi esuberi. A centrocampo servono 2 acquisti anche a causa della squalifica di Higuaini, che salterà il primo mese di campionato. Andrea Vallocchia rimane l'obiettivo numero 1, ma Ternana e Catania faticano a trovare l'accordo per i rilanci del club umbro. Pastore ha comunque soluzioni alternative. In attesa di completare il tesseramento e ufficializzare Martic e Corbari, anche l'attacco è un reparto attenzionato dalla società. Dopo Forte si cerca un'altra prima punta che porti in dote una doppia cifra di gol e raccolga l'eredità lasciata da Inglese. Rescissioni d'attualità in casa rossazzurra. Teglio e Montalto, presto si aggiungerà Peralta, poi libero di tornare a Foggia. Domenica il Catania completa il ritiro con un altro allenamento congiunto. Noi ci fermiamo qui, l'appuntamento per la prossima edizione alle 20. Grazie per averci seguito, buon pomeriggio.